Sogni angeli d'oro, buonanotte, di mia madre, l'infanzia, ora sono sempre figliaro, maturo e spento, ora temo, lei premonisse solo sogni d'oro, gli angeli spariti furono solo miei, sesamo, abiti, vogliamo uscire, l'ultima incipiata d'anni, per credere ancora a sé e non più, arrestarsi all'amare e l'idea di amare, bisogna essere belli e violenti, comunque, per essere uomini, comunque, sesamo, abiti, vogliamo uscire, cioè io spero comunque in tutto l'assordante nonostante, mi sono recato l'essere in uno scarno negozio di periferia, con sufficienza scocchiosa ho salutato uno scocchioso addetto, ho acquistato 25 nastri da scotch per legare i miei pensieri, 25 fogli colorati per costruire una pilone, efficienti, 25 camicie per camminare decentemente tra la gente, 25 pentole aderenti per pollire quelle mie passioni incoerenti, 25 scarpiere per ospitare formiche scarabèi, 25 un po' di tutto per divenire uomo. Poi, radunata le sosa spesa, mi sono allontanato, ho serrato le finestre a casa e mi sono addormentato.